Ciao ragazzi Il 10 luglio la cricca vi aspetta al Casale del Gufo Noi siamo qui dalle 3 del pomeriggio Di Giuseppe e Le Levecchioni Vi aspettiamo numerosi Andavano quasi bene Voglio rivederlo subito Ciao ragazzi Il 10 luglio la cricca vi aspetta al Casale del Gufo Siamo qui Ma che testa del cazzo Porca puttana Ma guardate che testa del cazzo Faccio vedere la roba Di tempo cominciare bene il giardino Io sto beangere Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti